...inverdire i fasti del rock rumoroso. Questo CD d'esordio testimonia un'esplosione creativa, 21 nuove canzoni in 20 giorni, sfociate in una crisi che avrebbe portato al temporaneo scioglimento del gruppo. Nelle 14 tracce selezionate per il CD, circola inevitabilmente tanta adrenalina, ma non mancano i momenti più soft e anche le buone idee, come la trovata di garantire canzoni e immagini extra, scaricabili via internet, ai proprietari del CD originale. Il primo singolo e il video che stiamo guardando sono dedicati al capo Pelle Rossa, Cochise, nell'America di oggi il modo più radicale per dichiararsi all'opposizione, più forte ancora delle invettive contro la politica bellico-petrolifera del presidente Bush.